Sempre a Livorno, sempre One Camera Show. Telespettatori da casa, un grande saluto da Alberto, un grande saluto, l'ha già fatto di dietro, ho visto, da Sara Calloni. Sara Calloni. L'ho pagati tutti l'ho pagati. Ah, perché è stato un patrimonio, perché stasera qua ho portato babbo apposta. Al Mediterraneo un sacco di gente, Ha visto? Abbiamo fatto il pienone. Il pienone. E quindi veniamo tutti i giorni qua al Mediterraneo, ristorante, lounge bar, mangeria, antipasteria, bisticcheria, tutto, fa tutto. Si ascolta gran bella musica. Gran bella musica, e si conoscono delle persone. Gran belle persone, dei gran livornesi, vadesi, cecinesi. E piombinesi, e rosignagnesi. Rosignanini. Piccini. E carrarini, carraresi. Pure. Ma sì, a Carrà. Dunque. Sì. Guarda, io farei una puntata intera con te. Vai, sono a posto. Dove si firma? Angelo? Chiediamo al nostro al capo mega galattico Sor Lazzoni. Sì, ha detto prepara tutto. Prepara tutto. Ora so affari tua. Ah, per non dire altro. No, so affari. Sempre educati. Educatissimo. Mamma mi picchia poi. Giusto. È troppo simpatica. E mi sa che sei anche brava, mi sa anche a cantare, che questo è importante. Quello si vedrà. Giudicheranno poi vari. Non so voi chi nella puntata chi vi giudicherà, se non Vladi Tosetto, Paolo Boffo. Abbiamo anche Massimo Marcolini, un grande amico. E Max Marcolini ha scritto Dimmi come di Alexia. Quindi voglio dire, dal 98 produttore di Zucchero. Una personcina a caso. Però una grande persona. Senti, come una nuvola, lo so, la canticchiavo prima, come una nuvola, come... No, non è quella. La canti molto meglio te. Senti, come una nuvola è il tuo brano inedito. Sì, scritto da me, musica, parole, diciamo riarrangiato da Gianni Nepi. Da Gianni? Nepi. Gianni Nepi. Ok, niente, ti lascio il palco. Ma che se starete appunto tutta la serata qua con te a parlare. Vabbè, ora ti lascio cantare. Grazie. È la signora Calloni. Signora no, perché. Signorina. Grazie. Già mi hanno dato della vecchia. Grazie mille, buonasera. E mai di apparire, son cresciuta nell'ombra di mille destini. I miei oscuri segreti non volevo sentire, e nel fondo del cuore li ho lasciati nutrire. Rincorrevo quel sogno di riuscire a volare, ma piantata per terra sono rimasta a pensare. Abbandonare quel peso e lasciarmi cullare, dammi un vento che mi fanno rialzare, camminando leggera su una nuvola bianca. Sono felice da adesso, non mi sento più stanca. Provando a vivere e a non capire, sto cercando la luce nei miei casini. Quegli oscuri segreti sono riuscita a ridire, e dal fondo del cuore li ho lasciati fuggire. Sto vivendo quel sogno di riuscire a volare, e la storia del tempo sono rimasta a cantare. Sento più a
non mi sento più stanca. Grazie.